primo e secondo nel comune ultimo impegno con Billy Budd che compete l'ingresso è tutto pronto dunque partiti i cavalli del Fassati 2011 Billy Budd che va in testa secondo copione seguito da Mighty Mouse all'interno Shardon e Cech che precede Ganymed poi ancora Bacchelli che rimane tranquillo in quinta posizione con Billy Budd che ha assunto immediatamente la leadership mantiene costante il suo ritmo di corsa al secondo posto rimane sempre Mighty Mouse al terzo all'interno viaggia invece Shardon e Cech che precede da Giubba Arancio all'argo di Ganymed all'interno del quale prende posto Nafar in Giubba Oro con la croce del Cap Nero all'argo Bacchelli in Giubba Marrone che risale avendo in scia Inchevegan col Cap Fuchsia oratorio rotino che chiude il gruppo queste le posizioni con Billy Budd che ha decelerato in questa fase del percorso facendo così che il gruppo alle sue spalle si ricompattasse poco prima dell'ingresso in retta d'arrivo Mighty Mouse è sempre suo più immediato inseguitore all'argo invece Bacchelli in terza corsia Nafar acquattato in corda al suo fianco Shardon e Cech di fuori in scia Inchevegan poi ancora a chiudere Ganymed insieme ad oratorio latino Billy Budd sveltisce all'intersezione lunga progressione sta avanzando Shardon e Cech che prende lo spazio tra i cavalli Bacchelli a largo richiesto ancora in quota Mighty Mouse di fuori a tutti in scia Inchevegan con Billy Budd che ha il paletto di 400 ancora in vantaggio si presenta Shardon e Cech minacciosissimo all'interno Nafar che deve cercare assolutamente lo spazio gli altri che non intervengono il giocke di Shardon e Cech controlla cosa succede alle sue spalle perché adesso va l'attacco di Billy Budd e lo sopravanza di slancio Nafar che però si impegna il suo inseguimento e a Shardon e Cech in chiara evidenza su Nafar che ci prova ancora ma Shardon e Cech vince il Fassati e lo vince pure molto comodo su Nafar e Mighty Mouse Billy Budd è quarto Shardon e Cech Piero Antonio Convertino bissano successo recente per Thomas Satra al training Giri Charvat ai colori Giri Charvat ai colori Grazie.